I Rue Novembre I Rue Novembre, che malingonia, questa luce in coppia e tomba preparata. Una voce canta tristata a Maria, sfila la gente distratta e sorridente. La cimiteria aprì in un teatro, una volta all'anno ognuno si ricorda e puntualmente porta una salute all'anima perduta e poi si scorda. Ma che rappresenta questa farsa? E ora dice basta a certe scena. Povera morta, paddurana rosa, sanno senti pugnuta a cento spiriti. Poi orari i cari che stanno lontani, fede non ci vuole e non parole. Il sentimento onesto, caro umano, nupato o figlio, splenne chiudo solo. Profumi e poesia, e devozione per cose eterne e per la vita sana. E' sana, ma non prema sta funziona, come la cida o tocche in a campagna.